Siamo qui a bordo, racconto una storia d'acqua, che è una delle più affascinanti, credo, di un canale medievale che univa Padova a Monselice. Siamo ai piedi dei Colli Euganei orientali e stiamo navigando su delle acque che hanno visto secoli di navigatori, e dunque è una rievocazione di un antico collegamento molto importante in età medievale, ma lo è restato anche in età veneta. Ed è veramente un patrimonio che si cerca di valorizzare e di recuperare. Io mi occupo di geografia, di studi territoriali, è un lavoro di ricerca che svolgo soprattutto sui temi dell'idrografia, sia essa fluviale che canali artificiali, che lagune, acque di transizione, laghi. E in questo caso credo che sia una disciplina che serve a far venire fuori anche una parte psicologica degli abitanti che vivono lungo i corsi d'acqua, questa sorta di innata affezione per tutto ciò che è acquatico. La chiamano gli studiosi di psicologia ambientale la idrofilia. In realtà mi dà la possibilità di cogliere la profonda empatia che c'è tra chi studia i luoghi, soprattutto i luoghi d'acqua, con le loro problematiche, perché sono luoghi che hanno grandi problematiche, soprattutto in questi anni di cambio climatico, e cercando di mettersi in rapporto con le persone che invece vivono proprio a ridosso dei fiumi, e quindi gli abitanti, per esempio, di un villaggio magnifico come Battaglia Terme, che ha due riviere che lo fronteggiano, ispirandosi alla struttura insediativa, per esempio, delle isole lagunari. Ecco, quindi l'attività di ricerca geografica porta anche non solo alle forme fisiche del territorio, ma anche alle forme culturali, e lo studio dei corsi d'acqua presuppone uno strumento che purtroppo nell'era digitale è stato dimenticato, e che è la vecchia cartografia. Una mappa è uno strumento preziosissimo, dalle mappe storiche di cui i nostri archivi sono ricchi per poter ricostruire l'evoluzione dei corsi d'acqua, a strumenti un po' più recenti che sono le magnifiche mappe dell'Istituto Geografico Militare, che in realtà ormai sono scomparse, perché siamo in una fase digitale. Ecco, le mappe dell'IGM sono mappe ben diverse dalla cartografia tecnica regionale, che è un vuoto, mancano i toponimi. Qua abbiamo i toponimi, ci sono i colori, cioè è un racconto che già la cartografia ti consente di viaggiare stando a casa. Ma soprattutto un altro strumento che io utilizzo è il taccuino di viaggio, cioè un punto di supporto che mi serve per raccogliere emozioni, impressioni, o anche una vecchia macchina analogica, la vecchia Rolley, che è un capolavoro tecnologico che ho utilizzato in decenni di scatti, di negativi, che sono un archivio ormai che rimane lì perché è difficile stamparle, manca la carta, eccetera. Un altro aspetto importante
recuperare questa idrofilia innata che ogni essere umano possiede, ma che purtroppo emerge, emerge raramente perché abbiamo una prevalenza della nostra mobilità terrestre. Abbiamo dimenticato tutto ciò che riguarda le vie d'acqua e quindi le nostre aspettative, per esempio, di comportamenti sono strettamente legate al fatto che noi siamo degli esseri che camminano, che vanno in bicicletta e il trovarsi di fronte a un corso d'acqua, vedendo una barca, notiamo subito un'affezione, qualcosa di spontaneo, questo inconscio liquido che emerge, purtroppo, come ho detto prima, resta latente, dormiente, che però non appena si sale a bordo, ecco che questo si libera e facilita una nostra percezione, una nostra empatia coi luoghi. Anche il remare oppure l'andare a vela, utilizzare delle forze, delle propulsioni legate soprattutto alla nostra fisicità, addirittura anche il nuoto, nuotare su un fiume, cosa purtroppo che stiamo dimenticando, sono quegli atti essenziali, archetipici, che ci riportano al nostro essere ancestrale. E questa è l'idrofilia in sostanza, che però ha anche una componente culturale, e cioè si forma, può essere educata, il fatto che vi siano il recupero della voga tradizionale è un segno molto importante di questo recupero culturale dell'idrofilia. C'è questo tentativo di ricucitura da parte delle comunità urbane, le pianificazioni, i progetti ambientali delle varie amministrazioni, di recuperare la presenza di questa acquaticità urbana o anche di campagna, come nel nostro caso col canale di Battaglia, che è un'acquaticità che restituisce un po' dignità dei luoghi dimenticati e marginali. Ecco dunque il valore anche operativo dell'idrofilia, che è un valore non solo psicologico, emotivo, interiore, intimo, ma può essere condiviso. Ecco, le barche che navigano il canale di Battaglia, ma un po' tutta l'idrografia veneta, sono barche che collegavano i coniuganei per il trasporto della trachite a Venezia. È proprio una fittissima rete di collegamenti che portano in giro, che portano le merci, che si navigava e crea proprio diciamo, una popolazione specifica di barcari, gente abituata a navigare fin dalla tenera età e che conoscono a menadito il proprio ambiente fluviale, i propri fiumi e quindi sono storie di vita davvero preziose che meritano di essere raccolte. E me ne son dao, donde chi feva i gotti, giocando la spinetta agli altri giochi. Mi gode le fugasse de quelle de Malghera, ho camminato per terra fino a Fusina. Vorrei andare dove il tempo si perde, vorrei andare fino in fondo, un mondo più grande cantare, vorrei andare dove l'eco risponde, dove il vento si sconde, dove si posa e Sono una musicista che da tantissimi anni si occupa di tradizione e innovazione della musica di ispirazione veneta. Ad un certo punto, dopo aver sperimentato quando ero giovane moltissimi generi musicali, mi sono trovata a farmi una grande domanda, cioè a chiedermi quale fosse la musica della mia terra.
qual era la musica, il canto della mia gente. E lì si è insinuato un tarlo proprio nella mia mente, questa idea di cercare questo anello mancante, insomma, di questa radice. Si tratta di un mondo veramente molto particolare, poco esplorato, soprattutto nel Veneto, che è una regione che ha fortemente rimosso proprio le sue tradizioni, per varie cause storiche, politico-religiose. Però fondamentalmente questa rimozione anche della civiltà contadina ha portato proprio ad una spaccatura interiore, come se si fosse rotto un mosaico. E noi musicisti abbiamo cercato di mettere insieme i pezzi di questi brani musicali, di queste canzoni che così erano rimasti nell'aria, un po' frammentati. E pensando alla nostra regione, al Veneto, eh, è impensabile non avere un legame fortissimo, veramente grande con l'acqua. Un'acqua che in qualche modo percorre come delle arterie tutta la nostra regione, dalle montagne fino al mare, delle mani che si insinuano liquide e che attraversano così anche interiormente le emozioni, creando una fluidità di sentimenti. Dell'acqua mi piace molto questa idea che comunque non rinuncia mai ad una sua direzione naturale, un po' come la musica popolare, che al di là di tutto cerca sempre un'autenticità, una verità, una necessità per esistere. L'acqua è necessaria. La musica attraversa l'acqua con il suo canto scendendo verso il mare si allunga, si allargano le vocali, si allarga anche la voce. Non so, mi viene in mente questa canzone così lagunare, no? Nina mia, son barcarolo, son di l'arte, son gentile, sulla mia barca se vuoi venire anderemo in alto mare. Nella mia ricerca in tutti questi anni ho cercato anche di ragionare, di riflettere sul rapporto ad esempio con il dialetto, con la nostra lingua. Anche il dialetto risente di questa musicalità legata all'acqua, perché mano a mano che ci si avvicina verso il mare anche le vocali si smorzano, si allungano. Ho scelto di occuparmi di tradizioni, di musica popolare, perché penso che sia un modo anche per prendersi cura delle nostre origini, delle nostre radici. Una cura che poi si estende a tutto il paesaggio, a tutto ciò che ci appartiene, come memoria, come storia. Un tema simpatico sempre legato all'acqua non può non mancare quello dei pesci. Allora una vilotta, Francesco. Ostre che capetonde caracuoi, schimo e che seppe masanete, poenta pande siemo e fasioi, magno de gusto più de polvete, vorave che piovesse maccaroni e che a terra fosse informaggiata, i remi de galia fosse pironi, mocche de gusto magni maccaroni. Oppure un canto da battello. Un'anguiletta fresca ave porto stamattina, avu mia cara Nina che ave piacerà. Un'anguiletta fresca ave porto stamattina, avu mia cara Nina che ave piacerà. E a goccia pada viva dentro la mia peschiera, e viva come l'era ve l'ho portata qua. Tegni la stretta, cara Ninetta, che se la sbrisa ve scapparà. Tegni la stretta, cara Ninetta, che se la sbrisa ve scapparà. Che se la sbrisa ve scapparà.
troviamo in una derivazione del canale di battaglia, dietro abbiamo l'abside della chiesa e questo era un luogo letterario perché poco lontano da qui, proprio sulla parte superiore del canale, è probabile che Francesco Petrarca abbia utilizzato queste acque per andare fino quasi a Monselice, scendere prima per poi da lì partire per andare ad Arquà. Ed è interessante notare come questa tradizione petrarchesca, dopo la sua morte, ha innescato proprio una serie di pellegrinaggi di vari autori umanisti di fine 300, ma anche inizio 400, proprio perché era una sorta di pellegrinaggio letterario che poi si è mantenuto pressoché invariato fino a tutto il 500. Pensiamo a Michel de Montaigne, questo viaggiatore francese che è arrivato in Italia dopo un lungo viaggio per la Svizzera e la Germania e si ferma proprio a Battaglia in cerca di queste acque nere calde che sgorgavano da sottoterra per la cura e i suoi problemi fisici di cui aveva sentito parlare, per poi arrivare al romanticismo, all'età romantica, e qui possiamo tutti ricordare le ultime lettere di Jacopo Ortis, ambientate proprio sui colli di Arquà, quindi Foscolo, la presenza di Foscolo, e subito dopo Shelley e Byron. Quindi abbiamo proprio un paesaggio romantico che voleva apprezzare, cercava nel Grand Tour le memorie petrarchesche. Vorrei andare dove il tempo si perde, vorrei andare fino in fondo, un mondo più grande cantare, vorrei andare dove l'eco risponde, dove il vento si sconde, dove si posa e cacai. Vorrei andare, destirare su una piuma posata sul mare e sfidare la paura de onde, de piova, de vento, de sabbia, de sale, balar, e balar, e baiar, correr più forte